I dati migliori sono le autopsie. Nella più grande serie di autopsie pubblicata fino ad oggi, lo so perché sono l'autore principale. Di tutti i decessi li abbiamo esaminati e riesaminati, avevamo un comitato di aggiudicazione, avevamo metodi di arbitrato per decidere se il vaccino avesse causato la morte. La risposta è: di questi casi presentati per l'autopsia dopo la vaccinazione, 73,9% degli individui è stato determinato che il vaccino era la causa della morte. Il 27 settembre 2021 avete promosso il vaccino. L'avete promosso nelle donne in gravidanza seguendo tutti i criteri HHS e se non lo farete vi distruggeremo. Ho presentato un intervento alle riunioni consultive della FDA, ho consigliato le aziende per decenni su questo argomento, conosco la normativa della scienza molto bene. Quando un prodotto provoca sicuramente la morte e ci sono migliaia di articoli sottoposti a revisione paritaria su questo, governatore, i vaccini Covid in alcune persone purtroppo provocano la morte, alcuni il primo giorno di somministrazione. Deve esserci un avviso di sicurezza sul prodotto immediatamente. Ho appena controllato i foglietti illustrativi dei prodotti attualmente disponibili, quelli che il senatore Blumenthal vuole perseguire. Sembra che il governatore voglia ancora perseguire questi obiettivi, la FDA vuole ancora che vengano somministrati. Non c'è ancora una parola morte nel foglietto illustrativo, ad oggi non c'è. E quindi gli americani non sono informati in modo adeguato. Ha qualche dubbio sul fatto che l'iniezione di Covid abbia causato qualche decesso? Voglio dire, cosa ne pensa del numero 38.607 attualmente elencato da VAERS? Qual è secondo lei il numero reale? E ha dati scientifici a supporto di questa affermazione? I dati migliori sono le autopsie, quindi nella più grande serie di autopsie pubblicata fino ad oggi, lo so perché sono l'autore principale. Di tutti i decessi che abbiamo esaminato e riesaminato, avevamo un comitato di aggiudicazione, avevamo metodi di arbitrato per decidere se il vaccino avesse causato la morte. La risposta è: di questi casi sottoposti ad autopsia dopo la vaccinazione, nel 73,9% dei casi è stato stabilito che il vaccino era la causa della morte. Il primo autore è Olshar e quelli seduti accanto a me. E ancora, secondo le leggi della FDA, questo dovrebbe essere incluso nel foglietto illustrativo, giusto? Immediatamente nel 2021 la dottoressa Carol Taccetta, che lavorava con Daily Cloud, scrisse ai medici di Peter nell'estate 2023 e disse: dov'è l'avvertimento nel riquadro nero? Dov'è? Nessuna risposta da Marx. Dottor Vaughan, vuole intervenire sul consenso informato? L'altra cosa è che penso che l'autorizzazione sull'uso dell'emergenza in realtà, per definizione, quando si compilano i documenti per il paziente, che se si legge dice che dovrebbe assicurarsi di non essere obbligato a procurarsi questo prodotto, ed è questo che crea confusione, perché anche se il prodotto è stato imposto nell'estate del 2021, il prodotto sugli scaffali era ancora un prodotto EUA. E in questo senso, per qualcuno essere obbligato a fare qualcosa che deve anche firmare per dichiarare di non essere obbligato a fare, è difficile farlo legalmente. A proposito, questo è oggetto di un paio di lettere di controllo per quanto riguarda la questione sull'autorizzazione completa. Dottor, rapidamente. Sì, un consenso informato. C'era completamente l'opposto nelle donne in gravidanza. L'HHS sembra aver catturato l'American College degli ostetrici e dei ginecologi, e il mio team di ricerca, inclusa la dottoressa Maggie Thorpe, lo ha dimostrato con il Freedom of Information Act. Per pochi milioni di dollari, giusto? Molti milioni di dollari. Hanno sequestrato l'ACOG nel dicembre 2020. Nessuno dell'ACOG e nelle altre organizzazioni non avrebbero promosso questo vaccino nelle donne in gravidanza. Nell'arco di una gravidanza, 40 settimane, il 27 settembre 2021, voi promuoverete il vaccino. Lo promuoverete nelle donne in gravidanza e seguirete tutti i criteri dell'HHS. Se non lo farete, vi distruggeremo e la vostra carriera professionale vi toglierà la licenza e vi toglieremo la certificazione. Questo è stato distribuito a 60.000 ginecologi ostetrici. Quindi probabilmente avremmo dovuto ampliare il titolo di questa corruzione della scienza. Le agenzie sanitarie federali, sapete cosa fanno? Come le chiamereste? Organizzazioni professionali? Queste sono le 3 organizzazioni
che essenzialmente governano l'assistenza ostetrica, non solo negli Stati Uniti d'America, ma in tutto il mondo. Volevo chiederle in che misura sono le riviste mediche, finanziate da varie organizzazioni in conflitto, aziende farmaceutiche. Ho sentito parlare di interessi cinesi. Voglio dire, a conoscenza di questo. Ha parlato dell'articolo scritto ai redattori del New England Journal of Medicine. Sì, sono a conoscenza dello studio condotto da David Daniel Wang e dai suoi colleghi, pubblicati il 10 ottobre 2024, dove documenta che 1,06 miliardi di dollari con la B maiuscola sono andati ai revisori delle riviste mediche probabilmente più influenti, il New England Journal of Medicine, Lancet, BMJ. Questi provenivano dall'industria farmaceutica. Corretto. Quindi il dottor Bascoli, in quanto danneggiato dai vaccini, crede di aver ricevuto il consenso informato? Assolutamente no. Assolutamente no. Intendo il consenso informato e io come medico credo fermamente nel consenso informato. Il consenso informato richiede dati veritieri e trasparenti e possiamo sederci qui a ascoltare il mantra o la tipica narrazione di un metodo sicuro ed efficace che ha salvato milioni di vite, ma in realtà non è vero.